Rudy, ciao, usciamo, devo parlare. Puoi farlo qui, sono tutti amici. Anzi, dovresti venirci qualche volta anche tu. No, Massimo, preferisco parlarti fuori. Romolo, gioca al posto mio, io torno subito. Leggi. Quei ragazzi del balletto che hai visto da me, tra poco saranno impegnati in una lunga tournée all'estero. Avevi detto che me l'avevi già procurata la roba. Massimo, questa festa non è un capriccio. Sento che può essere il momento magico della mia vita. Chiudere con un'esistenza assurda e cominciare con quella vera. Anche se da qualche tempo ho un dubbio ossessivo, insidioso come una malattia, che non riuscirò mai a vivere una mia vita. E che allora, per chiudere con questa esistenza assurda, tanto vale che mi getti dall'ultimo piano del palazzo. Mi raccomando, non c'è tempo da perdere. Sta tranquillo, avevo già passato parola, ma c'è stato un contrattempo. È solo questione di qualche giorno. Ok, ciao. Ciao. Lo sai che quello non lo sopporto. Sì, ma ci fa comodo. I suoi soldi ci sono serviti per far partire Manuscia e Dominique. Abita qui da sola questa Stefania? Sì, è mezza matta. Una volta era nel giro. E a questo punto è l'unica speranza che ci resta. Stefania, ti sei ricordato di me? È la tua ragazza? Sì. Sei molto bella. Devi aiutarmi, Stefania. Senti, puoi procurarmi un po' di roba? Purtroppo quelli che la davano a me sono spariti tutti. Arrestati. Squagliati per paura di essere beccati. Anch'io non so più come fare. Anche quelli che rifornivano me sono spariti. Li ho cercati tanto. Sono sull'orlo della disperazione. Ne ho ancora un po'. La tengo qui perché ho paura che me la rubino. È quasi finita. Se non ne trovo più potrei anche morire, lo capisci? Ormai non posso.
posso più vivere senza. Ti prego, se la trovi, portamene un po'. Non mi abbandonare anche tu. Fammene avere, la pagherò quanto vogliono. Lancia la moto a tutta velocità. Corri, corri, quanto più puoi. E andiamo, andiamo a schiantarci contro un albero. Siamo giovani, belli, ci siamo appena amati. Non avremo mai più un attimo così felice per morire. Fallo, Massimo. Ti prego, amore, ti prego.